Buon pomeriggio e ben trovati ad Anteprima Corner. Come ogni lunedì ci ritroviamo per fare il bilancio e il punto della situazione del fine settimana calcistico per le formazioni siciliane, le tre di Serie C di Lega Pro e il Palermo in Serie B. È stato un bilancio in chiaro oscuro, diciamo così, fra poco vedremo anche il perché, ma intanto cominciamo subito con i risultati e anche la classifica del campionato di Serie C, il girone meridionale, quello chiaramente per intenderci delle tre formazioni isolane. Allora, vediamo i risultati della 35esima giornata. Il Picerno ha vinto sul campo dell'Altamura 2-1, la Juventus Next Gen ha battuto 4-1 il Crotone, il Trapani ha vinto, è tornato alla vittoria 2-0 sul campo del Latina, il Cerignola ha battuto la Cavese 2-0, Monopoli e Potenza 0-0, Sorrento Messina è finita 2-1 per il Sorrento, il Catania è stato superato in casa dall'Avellino per 2-1, il Giuliano sfiderà la Casertana questa sera nel posticipo della 35esima giornata. Vediamo allora insieme la classifica. L'Avellino in testa +2 con 66 punti su Cerignola 64, Monopoli 54, Crotone 51, poi a 47 Catania e Picerno, Benevento a 46, Potenza 46, Juventus Next Gen 41, 39 il Giuliano, poi Cavese 38, Sorrento e Trapani 35, Altamura 34, Foggia 30, Latina 28, Casertana 25, Messina 19 punti. Questa dunque è la fotografia del campionato di Serie C, il girone meridionale. Per intenderci, ribadiamo ancora una volta quello che interessa direttamente le formazioni della nostra regione. Da Alessandro Vagliasindi, come ogni lunedì, andiamo da lui per fare il punto. Buon pomeriggio intanto Alessandro. Buon pomeriggio. Allora, diciamo, facciamo il punto con te sul Catania. Un Catania che aveva dato, anzi ha dato una falsa illusione con il vantaggio iniziale, poi ha subito subito quasi il pareggio. Il primo tempo però, devo dire, la squadra di Toscano non l'ha giocato male, ha sfidato alla pari l'Avellino capolista. Nella ripresa dopo il gol ha accusato probabilmente troppo lo svantaggio e non ha più proposto, diciamo, quel gioco e quella comunque convinzione della prima parte di gara. Non so se tu sei d'accordo con questa mia, diciamo, fotografia della partita. Sì, Angelo, se questo era un test di competitività in vista dei playoff, nell'insieme io credo che il Catania lo abbia superato. Perché comunque è una squadra che ancora non ha recuperato il suo attaccante principe, che è irrinunciabile, perché questa squadra c'è Inglese, e che al cospetto forse la squadra più forte dei tre gironi ha fatto una bella figura, un primo tempo di grande intensità, di qualità, una ripresa dove dopo il gol del 2-1 probabilmente è crollato l'aspetto morale e da un punto di vista tecnico la squadra non ha avuto più un palleggio di qualità per poter rimettere con convinzione insomma, i suoi effettivi all'interno dell'area di rigore dell'Avellino. Quindi la partita ci dice qualcosa che sapevamo già, cioè Inglese in questa squadra è un punto fermo e irrinunciabile, ma che è una squadra che cresce anche nella sconfitta, cresce di partita in partita, perché adesso ha una sua fisionomia, una sua compattezza e soprattutto l'effetto ambientale ieri si è percepito in maniera nitida, perché c'era uno stadio 19.185 paganti tra abbonati e appunto spettatori che hanno acquistato il biglietto al botteghino, ma 19.185 spettatori che hanno sostenuto la squadra nel modo giusto dall'inizio alla fine, probabilmente anche per merito della bonifica che in settimana era arrivata dal cuore pulsante del tifo, dalla pagina Facebook della Curva Nord, e poi ribadito ieri con un comunicato, con un volantino che è stato distribuito all'esterno dello stadio prima della partita in tutti i settori, dove
si è presa, insomma, si sono prese le distanze rispetto a certi mestatori di professione del web che non perdono occasione per inquinare in tutti i modi quello che dovrebbe essere invece un modo sano di approcciarsi alla partita durante la settimana, e questo ha contribuito, ripeto, a dare ieri un effetto veramente avvolgente alla prestazione della squadra dal primo al 90°. Certo, questo pubblico meriterebbe più di un arbitro, il signor Allegretta, la cui designazione è parsa assolutamente inadeguata rispetto all'importanza della partita, un arbitro impreparato, ma soprattutto un arbitro che ha misconosciuto il regolamento sin dall'inizio, per esempio non andando ad ammonire Patierno dopo quella esultanza totalmente folle che ha fatto dopo il gol dell'1-1. Quello era cartellino giallo, era un modo per dare un indirizzo alla partita che poi ha mal gestito in tutte le fasi, lasciando più di una perplessità insomma, ai presenti al Massimino. Ecco, un pubblico come quello merita molto, molto di più da un punto di vista delle designazioni. Qui entriamo in quello che è un discorso che abbiamo lambito tante volte, cioè il peso, tra virgolette, politico che deve avere un club di primissima fascia in Serie C, che probabilmente ha trovato l'Avellino, perché da parecchie settimane l'Avellino viaggia col vento in poppa, oltre che per i suoi meriti, anche per decisioni arbitrali spesso e volentieri favorevoli alla causa della formazione biancoverde, e che invece il Catania nelle occasioni più importanti non trova, evidentemente perché ancora questo percorso di crescita deve arrivare all'apice e garantire il Catania quello che dovrebbe essere un fatto normale, cioè la definizione di un arbitro di prima fascia. Allegretta assolutamente non lo è per una partita come quella di ieri. Speriamo che da questo ulteriore episodio verificatosi ieri il club possa trovare gli argomenti giusti e gli spunti per chiedere ancora più tutela e rispetto in vista dei playoff, dove ogni episodio sarà sì vivisezionato dalla VAR, ma che ovviamente a monte richiede delle designazioni adeguate di arbitri in grado di gestire una partita davanti a 20.000 spettatori. Alessandro, io vorrei farti sentire intanto le parole di Mimo Toscano nel dopopartita, parole che abbiamo già sentito. Il suo concetto però al termine della partita di ieri è stato quello che il suo gruppo deve crescere. Sentiamo Toscano. Una partita che ci dice che dobbiamo crescere. Avrei preferito una prestazione magari meno bella, ma più di esperienza, come ho visto l'Avellino. Noi dobbiamo crescere su questo aspetto, perché il livello ai playoff sarà questo. Dobbiamo essere più esperti, più cinici, più sporchi a volte. Posso dire niente alla squadra per la prestazione, però c'è qualcosa che se perdi queste partite devi fare di più. Serve una squadra con un po' di più mestiere, passami il termine Alessandro. E a proposito di mestiere, Francesco Di Tacchio ne ha tanto, perché uno è un giocatore tra i più esperti della rosa rosso-azzurra. Adesso vedremo anche una grafica relativa a Francesco Di Tacchio. Sì, Angelo, è il dato che vediamo sulla destra di questa grafica che ci deve indurre a delle riflessioni profonde, perché 18 volte in questa stagione Di Tacchio è stato assente per infortunio, ed è un fatto così rilevante se lo correliamo a quelle che sono le prestazioni di Di Tacchio, per esempio quella di Trapani, ma almeno un tempo e qualcosa per la partita di ieri, prestazioni dove veramente ti rendi conto di quanto pesi sia da un punto di vista tecnico, da un punto di vista fisico, da un punto di vista proprio dell'intelligenza tattica, un giocatore assolutamente insostituibile in questa squadra. Purtroppo ha preso il cartellino ieri e salterà la gara di Cava dei Tirreni, ed è chiaramente un'assenza pesante, però Toscano chiaramente dal mazzo ora ha più carte da poter estrarre. Pensiamo per esempio
Acquaini, allo stesso Sturaro o anche Frisenna, soluzioni che possono mitigare quella che a tutti gli effetti è un'assenza pesantissima in vista della gara del Simonetta Lamberti. Sì, prima di salutarci, Alessandro, a proposito sempre del pubblico, ieri sera una piccola parentesi va anche riservata, all'inizio lo dicevi anche tu del tuo collegamento, un pubblico straordinario, un pubblico che chiaramente piazze, credo che non ce ne siano piazze in Serie C che possano contare 19.000, 20.000 spettatori allo stadio. È una squadra che forse avverte, fra virgolette, questa grande presenza di pubblico. Ci può essere una remora psicologica oppure l'Avellino ieri poi alla fine per esperienza ha meritato veramente di portare a casa i 3 punti, al di là di quello che è stato l'arbitraggio, al di là di quelli che possono essere stati gli episodi che poi magari analizzeremo questa sera nel corso di Corner con la Moviola. No, Angelo, ritengo non più questo potenziale handicap dettato appunto dalla pressione esercitata da uno stadio meraviglioso. Perché questa adesso è una squadra che crede in se stessa, che ha capito quanto competitiva possa essere e ha capito anche quali margini ulteriori di crescita possono esserci da qui alle partite dei playoff, dove inevitabilmente questo contesto che abbiamo ammirato ieri sera si ripeterà, anzi addirittura forse si amplificherà. Io penso che ieri l'Avellino non meritasse la vittoria, quindi il Catania deve uscire da questa partita traendo insegnamento dagli errori che ha commesso, ma soprattutto prendendo spunto dalle cose belle, le cose ben fatte, e ce ne sono state diverse nell'arco dei 90 minuti. Grazie Alessandro, l'appuntamento alle 20:45 su Telecolor per Corner. Parleremo per un'ora e mezza di Catania, non solo della partita di ieri, ma cominceremo a capire che cosa succede in vista di Cava dei Tirreni e poi quanto peserà e se peserà chiaramente la partita in meno del Catania in questo finale di campionato. Cercheremo di capire quali sono effettivamente le ambizioni reali di questa squadra nella griglia dei playoff. Grazie Alessandro, a più tardi, a stasera. Grazie, ci fermiamo, breve sosta e poi in Serie B con Marco Gullà. Siamo di nuovo insieme per Anteprima Corner, come anticipato adesso andiamo a Palermo perché finalmente, diciamo così, il Palermo si può godere davvero una bella vittoria, una cinquina, una manita, chiamatela come volete, forse probabilmente, anzi sicuramente insperata all'inizio del match, alla vigilia del match, si poteva magari pensare, immaginare ad una vittoria, però il fatto stesso che sia arrivata una vittoria in maniera così larga non era preventivabile. Marco, lo dico a te, lo chiedo a te. Buonasera, buon pomeriggio, Marco Gullà. Buongiorno, buon pomeriggio a tutti. Sì, se no avremmo scommesso, Angelo, se avessimo pensato, quantomeno percepito che il Palermo poteva segnare tutti questi gol. Ma in realtà Palermo, io credo che senza Poyampalo non l'avrebbe vinta questa partita. Il Palermo nel mercato di gennaio è riuscito a prendere l'unico giocatore in Serie B che può davvero spostare gli equilibri e li sta spostando, perché Poyampalo è un uragano, è un giocatore di assoluta garanzia per la Serie B, è un giocatore che non può giocare in questa categoria, anche in Serie A ha fatto bene, discretamente bene, quindi è sicuramente un giocatore di livello. E ieri la partita l'ha vinta lui, perché il primo gol lo ha fatto lui, il secondo lo ha propiziato, il terzo lo ha segnato ancora lui, il quarto ha fatto quasi involontariamente per un assist per Segre e il quinto poi un altro colpo di testa micidiale. Raramente vedo nelle tante partite che seguo, perché comunque io il calcio sia di Serie C, di Serie B, di Serie A lo guardo, e raramente vedo
segnato 2 gol su palla inattiva, su calcio d'angolo con colpo di testa. Quindi questo è sicuramente un altro segnale importante che arriva dalla partita di ieri. Poi un altro segnale, dato significativo, che deve veramente farci capire l'altisonanza di questo giocatore, di questo Poyampalo, è che ha segnato fino adesso 8 gol in campionato, in 8 partite, ha fatto 8 gol e 2 assist, e il capocannoniere in questo momento della classifica del campionato di Serie B è Iemmello, che di gol ne ha segnati 16, ma Iemmello ha giocato tutto il campionato, Poyampalo fino adesso di gare ne ha fatte soltanto 8, quindi vi faccio capire davvero la rilevanza del giocatore Poyampalo nel mondo Palermo. Poi è ovvio che la squadra comunque è sicuramente più compatta, più tenace, più decisa rispetto anche alle vecchie gare in cui magari perdeva un po' la Trebisonda. Adesso sembra una squadra leggermente più solida, probabilmente la sosta ha fatto bene, perché dopo la sosta di campionato il Palermo ha inanellato 2 vittorie consecutive. E poi c'è la classifica che eccola qui la classifica. Bravissimi i nostri tecnici che hanno appunto puntualmente mandato la graduatoria. Palermo è lì con 45 punti, quindi una vittoria che intanto rinsalda la zona playoff, perché mantieni 4 punti di vantaggio sul Bari, ma ti avvicini anche alle posizioni un po' più di prestigio, perché il Catanzaro, che ieri ha pareggiato al 90 più con il Bari, ha 47 punti, ne ha soltanto 2 in più del Palermo, e tra l'altro c'è anche lo scontro diretto a Catanzaro. La Juve Stabia, che comunque sembra una squadra ampiamente alla portata del Palermo, ha soltanto 4 punti in più dei rosanero, quindi possiamo assolutamente dire che anche il quinto posto potrebbe essere alla portata di questa squadra, che ha ancora 6 giornate da giocare. Ti faccio tirare il fiato, sentiamo le parole di Alessio Dionisi. Oggi è stata una bella partita, 2 squadre che si sono affrontate a viso aperto, si sono visti anche tanti gol, ahimè per certi aspetti, perché potevamo un pochino limitare il loro bottino, fermo restando che davanti avevamo una corazzata e ce l'ha fatto vedere, perché fino alla fine sembrava quasi che la partita potesse tornare in equilibrio, una partita che sembrava quasi chiusa, quindi prendiamo tante cose positive e dobbiamo tirar fuori da questa prestazione la consapevolezza che può darci questa partita. E sicuramente abbiamo delle qualità per dimostrare che ce la possiamo veramente giocare. Dobbiamo acquisire tante cose positive da questa partita, fermo restando che dovremo allenarci con determinazione, con volontà, senza disperdere quello che abbiamo fatto, tramutandolo tramutando la consapevolezza in presunzione. Questo sarebbe un errore che non ci porterebbe vantaggio. Allora, abbiamo sentito Dionisi, però un appunto va fatto, nel senso, d'accordo, è vero, c'era il Sassuolo che è una corazzata per il campionato di Serie B. Vinci 4-0 e a un certo punto incominci ad avere sempre quell'attimo, diciamo, non dico di paura, però a un certo punto questa squadra pare non volere chiudere le partite, non volere stare un po' serena. Perché succede sempre questo? Che succede? Che cosa accade? È un difetto di fabbrica, anche a Salerno vincevi 2-0, potevi addirittura chiuderla, il Palermo poteva chiuderla, un paio di occasioni non l'ha chiusa, e poi il gol di Amatucci ha riaperto parzialmente la partita. Anche ieri sembrava così, è pur vero anche che comunque il Sassuolo, dobbiamo anche dirlo, insomma, non è che abbia giocato la partita della vita, è già virtualmente in Serie A, poteva addirittura festeggiare pure ieri se lo Spezia non avesse battuto la Sampdoria, e quindi era un po' un Sassuolo non in vacanza, ma comunque abbastanza rilassato. E quando il Sassuolo ha iniziato a giocare a calcio, soprattutto dopo il 4-0, sono arrivati 2 gol, poi addirittura il terzo nel finale, quindi sì, è una squadra che ancora continua ad avere problemi. È vero che la vittoria è spesso un po' la panacea di tutti i mali, però in questo caso possiamo dire che questa squadra questo difetto di fabbrica se lo porta da inizio stagione, quello di non far mai stare sereni i propri tifosi, e quindi sempre di dare quella incertezza che
che rende le partite forse più vibranti. Probabilmente Dionisi deve ancora capire bene, insomma, quali sono i meccanismi da registrare in difesa, perché insomma gli errori principalmente arrivano sempre da lì. Anche ieri in occasione dei 2 gol certamente la difesa poteva fare qualcosa in più. Sicuramente con l'arrivo di Magnani ha dato magari qualche garanzia rispetto al Palermo dello scorso anno, prima del mercato invernale, quando invece veniva perforato praticamente da tutti i lati. Adesso comunque, ritornando al campionato, venerdì prossimo altra partita decisamente importante, quella del San Nicola contro il Bari, che è fuori dalla zona playoff ma che insegue ancora questo sogno di potersi giocare la Serie A tramite gli spareggi. Poi ci sono anche delle partite casalinghe favorevoli per il Palermo nel giorno di Pasquetta e anche nel giorno del 1° maggio, quindi contro Carrarese e contro Südtirol. In mezzo c'è la trasferta di Catanzaro. Io credo che in queste 4 partite davvero il Palermo, se sprinterà al massimo, può chissà raggiungere, intanto ipotecare la zona playoff e poi raggiungere sicuramente una posizione di prestigio in vista degli spareggi in Serie A. E aggiungo, con questo Poyampalo davvero può succedere di tutto. Grazie Marco Gulà, buon lavoro, ci racconterai l'avvicinamento alla sfida con il Bari nel corso dei telegiornali con anteprima corner, l'appuntamento a lunedì prossimo. E adesso ci fermiamo ancora, vedo già collegato Sergio Colosi, parleremo di Messina fra non molto e poi andremo anche a Trapani, fra pochissimo. Eccoci, allora è il momento di tornare a parlare di Lega Pro, vedo già collegati Sergio Colosi, buon pomeriggio Sergio. Ciao Angelo, buon pomeriggio. A Trapani vedo invece Franco Cammarasana, buon pomeriggio anche a te Franco. Buon pomeriggio Angelo, eccomi qua. Allora, parliamo di 2 partite che hanno risultati diversi, perché il Messina, ahimè, ha perso contro il Sorrento, mentre il Trapani ha ritrovato la vittoria dopo il ritorno in panchina di Aronica. Cominciamo dal Messina, dove la situazione è sempre in evoluzione, è sempre davvero difficile, complicata. Le ultime notizie, lasciamo stare il campo per un momento, perché la partita di ieri, sì, il Messina l'ha persa, però credo che la partita più importante in questo momento il Messina non la stia giocando sul campo. I play-out, potrebbero essere raggiunti, però poi vanificati da altre situazioni. Sergio. Sì Angelo, e come hai detto non c'è dubbio però che la partita di ieri, la sconfitta di Potenza contro il Sorrento, mette il Messina anche nel compito di dover sperare in un miracolo sportivo anche per raggiungere il play-out, perché è stata una sconfitta pesante che brucia molto al termine di una partita molto particolare comunque, perché il primo tempo è stato caratterizzato da grande equilibrio, soltanto il palo di Guadagni, poi occasioni da una parte e dall'altra, ma sostanziale equilibrio nella prima frazione di gioco. Poi invece nella ripresa gli errori contraddistinguono sempre le prestazioni del Messina, le amnesie, le pause, anche la sfortuna, come nel caso della deviazione da parte di Dumbravano sul tiro vincente dell'ex Rossetti, ma a quel punto è venuto fuori il furore agonistico che si era visto a Giuliano. Il Messina ha avuto annullati 2 gol e nel mezzo è riuscito a segnarne invece uno con un calcio di rigore di Luciani. A quel punto, anche con l'uomo in più per l'espulsione di Cucurullo, si pensava che comunque la squadra giallorossa attendesse un forcing finale, che invece non c'è stato. Il Sorrento teneva il pallone, gli poteva stare bene anche il pareggio, poi su una disattenzione, giocava molto con i minuti come era logico che fosse, poi su una disattenzione Messina, che ha sempre avuto problemi quest'anno nei calci di punizione, nei calci d'angolo, per una difesa che certamente è poco fisica se non in Gelli e nel suo portiere, e ha preso il gol di Somma che complica maledettamente la rincorsa verso il play-out. Sì. E poi c'è l'altra partita, quella a cui facevi cenno tu, la partita societaria, che è ancora più complicata, perché praticamente le 2
trattative comunque erano collegate anche al risultato sportivo, perché chi mette i soldi vuole comunque augurarsi di non prendere il Messina nei dilettanti, ma di poterlo prendere in Serie C, e questo adesso è molto problematico. Contemporaneamente però a Invest e Sciotto non rispondono al cellulare ad alcune trattative, non si fanno trovare, c'è chi dice anche che di Invest sia pronta a proseguire ma senza soldi. È davvero una situazione paradossale, personalmente mai vissuta nel calcio. È una situazione davvero complicata. Adesso il Messina deve guardare anche alla partita di stasera della Casertana, chiaramente. Io mi riferisco adesso, tornando al campo, che la Casertana gioca stasera e quel risultato condiziona in qualche modo quello che può essere, almeno per il momento, l'esito in classifica. Il Messina è ultimo, ricordiamo che non deve avere uno svantaggio superiore a 8 punti, questa è la classifica, ce la fanno vedere, perché altrimenti il play-out non si giocherebbe. Casertana oggi ha 25 punti, il Messina ne ha 19, quindi siamo davvero al limite, con, ricordiamo anche, una spada di Damocle che pende sulla testa del club, della società, dei giocatori, di tutto l'ambiente, che è rappresentata dal fatto che il 16 aprile scade diciamo, il termine per i pagamenti, la data fissata per i pagamenti degli stipendi. In caso non ci dovesse essere questo pagamento scatterebbe un'altra penalizzazione, credo però questa da scontare con ogni probabilità nel prossimo campionato, anche quello da considerare, no? Sì, anche se c'è qualche precedente invece che è avvenuto anche nel campionato in corso, però sembrerebbe nella prossima stagione. Su questo poi bisognerà vedere, però c'è anche un altro problema per il Messina, che la squadra di Banchieri deve giocare 2 partite, perché nel prossimo turno riposa. In calendario ci sarebbe stata Messina-Turris, ovviamente con l'esclusione della Turris non si giocherà. Il Messina invece scenderà in campo tra 2 settimane a Foggia, e poi nell'ultima gara contro la Juve Next Gen, è tenuto conto che il Foggia ancora non è salvo matematicamente proprio per il discorso degli 8 punti di distacco, ed è atteso nel prossimo turno dalla trasferta non facile di Crotone. Potrebbe ritrovarsi contro il Messina a giocare una partita importante e delicata. La stessa cosa la Juventus, che è in corsa per i playoff, mentre le altre squadre, Casertana e il Latina no, perché ha già giocato, ma la Casertana deve fare addirittura 4 partite, compresa quella di stasera, per cui i 6 punti di ritardo cresceranno certamente a sfavore del Messina, e il Latina a sua volta deve giocare 3 partite, per cui il Messina a questa situazione complicata di classifica anche lo svantaggio di dover scendere in campo soltanto 2 volte. È una situazione davvero al limite del possibile, come del resto ha detto anche il tecnico ieri Banchieri in conferenza stampa. Grazie Sergio, grazie, ci aggiornerai delle vicende che riguardano il Messina durante la settimana per i nostri telegiornali. Adesso vado a Trapani, che ha ritrovato finalmente il sorriso dopo 6 sconfitte consecutive, ha ritrovato la vittoria, è arrivata sul campo del Latina, e Aronica in qualche modo ha fatto il minimo indispensabile, perché insomma bisognava assolutamente invertire la rotta. Non era semplice, non era complicata, lui è stato fortunato perché in qualche modo conosceva in parte l'ambiente, la squadra era stata comunque cambiata rispetto alla sua precedente avventura. Assolutamente sì, perché lui ha trovato in questa sua seconda esperienza alla guida del Trapani una squadra completamente diversa di quella che aveva lasciato l'8 dicembre scorso, quando venne esonerato. Una squadra che ieri, diciamo, che sabato si è comportata abbastanza bene, ha tenuto il campo abbastanza bene, non ha fatto sfracelli nel primo tempo, è andata anzi vicino al gol del vantaggio per lo scadere del primo tempo, ha colpito una traversa con Sabatino, poi nel secondo tempo, dopo appena 8 minuti, è stata in superiorità numerica, perché è stato espulso il capitano del Latina, esatto. E soprattutto Aronica ha cambiato un pochino la formazione, inserendo alcuni giocatori, tra questi anche Saber e Zach Ruggero, che sono stati protagonisti dei 2 gol che hanno dato la vittoria alla Trapani. Il primo al 90esimo su un suggerimento di Ruggero, Saber, che ha ripreso una corta respinta del portiere del Latina dopo un suo precedente tiro, e poi
al 93esimo il gol di Ruggero con una bellissima azione personale in un'azione di rimessa. Una vittoria intanto che dà sicurezza al Trapani sotto l'aspetto della classifica, in quanto bastano pochi punti, anche un paio di punti per metterlo al riparo da qualsiasi pericolo. Il Trapani, tra l'altro, avendo già giocato sia col Taranto che con la Turris, dovrà disputare ancora 3 partite, 2 delle quali in casa, esattamente con l'Altamura domenica e poi sabato 26 a casa contro la Casertana, 2 squadre che chiaramente hanno bisogno di punti nell'intervallo. Poi sabato 26 ospiterà in casa, andrà invece a giocare a Benevento. Una vittoria, ripeto, importante soprattutto sì, per la classifica, perché adesso il Trapani ha 35 punti, ne avrebbe 45 se noi fossero stati tolti 10 punti per avere già affrontato sia Turris che Taranto, e soprattutto in teoria potrebbe anche inserirsi nella lotta, nella griglia dei playoff, però bisognerebbe fare molti punti in queste 3 partite che rimangono. Non sarà facile, comunque per la prossima partita Aronica avrà tutta la rosa a disposizione, rientra Benedetta dalla squalifica, non ci sono infortunati e questo gli consentirà di operare delle scelte anche sulla scorta di quanto ha visto Saburo nella sua partita del secondo esordio. Grazie, allora Franco, l'appuntamento con te per Anteprima Corner come sempre a lunedì e poi invece ci racconterai, ci dirai che cosa succede in casa Trapani durante la settimana, ovviamente con i servizi nei telegiornali. Grazie ancora anche a te, buon pomeriggio, noi ci fermiamo qui con Anteprima Corner, vi ricordo 20:45 c'è Corner su Telecolor per parlare di Catania, per vivere il momento del Catania sconfitto dall'Avellino ieri in casa. Ci proietteremo, come abbiamo già detto in avvio di trasmissione con Alessandro Vagliasindi, quelle che sono le aspettative per quanto riguarda la griglia play-off dei rossoazzurri. È tutto per adesso, grazie e buon pomeriggio.